Sti strambi giorni d'autunno, ora così caldi e ciari, ora così coverti e affosi, così caivosi. Un sigol vent, ieri notte, e lo scuro scuriare di frasche contro le finestre fiscate dell'ospedale. E i nidi, pensè, seguine, chi ho che metterà un teon sotto i alberi? E poi incordersene la prima volta che il zal dei settembrini sciopà drie rivie d'alivenza, il farimma co' quel dei fogli e dei pioppe piantate lungo i suardeni. Sti strambi giorni d'autunno e i fogli del caendario che i me casca, stonfi dai mani, disendo di una vita che l'hai quasi drio rivar ed è una che ma sta sguelta a scampa via. Con i stessi lavari che ho basato a fronte maiata di me pare, d'ascolte sti colpetti lidieri, sti calcetti cei e bei, pudandoli da panza piena di me femmina. Piove foglie rosse adesso, ti iniziò i futignadi, drio, i bianchi curidoi sgrafati dal doi or. E adesso, co'a più maedetta delle sicurezze, che quel che mi ha data vita e quel che da mi lavarà, non riuscirà a incontrarci. So che mi pare, nonostante tutto il suo ben, non mi asserà far festa. scusate, fa nascita dei miei fioli, e so che nascita dei miei fioli non mi sarà piander, mi pare, come il meriterai. Mi sono qua, con la mano stretta, per provare a tenere duro, e che altra vera aspettare, pronta a ninar. Non so, con quale ha detto, è più che posso scrivere queste parole. Buonasera, leggerò prima una poesia lunga di Calzavara e poi due più brevi mie. Can. Can, non ti sei mio, ti hai un altro parone, ti sei magro e straccio, ma un occhio buono, mi pare. Ti guardo perché, sì, Can, ti mi piace, ti vai da qua, da là, ti nasi, e poi te l'assistare. Ti va quel tuo trottetto, che la strada non pesa, sito, sito, dove, non se sa. Can, se ti dico tutto, mi ascolti tu? Senti, son venio qua, nella casa grande dei veci, che sei morti, solo. Ti te si entra, dal mio restelza verto, in giardini, va a vardar. Cosa a vardar? Un uomo griso, tra d'ortighe, che fiorisce, e che more ogni anno. Can. Can, ti te conosci il tuo parone, e col te bate, te pianzi, e te ridi, alla tua moda, dopo. Mi so che è il tuo parone, ma chi che il sia, non so. Non l'ho mai visto, e col me bate, bestemo. Ecco qua, son tornà nella me camera, vecia, a copar i musati sui muri con la savata ogni sera. Son, tanto stufo, Can, non che ne posso più destrussiare, ti come mi, e pur te speri, te vivi, e la tua anima vadrio le tue gambe, da canton a canton, sulla strada, ogni di. can, can, pien de pulzi, de forza, de fame, can, tutto curame, can, grande, can, serio, can, mai contento, can, pien, de tormento, can, de sparà, can, superbo e curioso, can, caprizzoso, can, con le canie, ogni tanto, can bon, can, sabaton, can, moscador, pien de farfalle in testa, can, da festa, e da lavoro, can, senza partio, can, finio, can, de cuor, can, cazzador, can, foresto, ma, de sesto, can, che dorme, rustico, can, maton, sempre de sbrindolón, can, povero e sior, tutto il dia cercar, quel che non se può trovare. can drito e sceto, de drento e de fora, can della malora, tutto can, vien qua, damme la sata, can, e poi scampa, scampa, se no te batto, mi, mi, me batto, rusta via, can. Ai casoari, ad Andrea Zanzotto. Morosi dell'erba, ben vissuti a pianura, misurando i passi fra un fos e una scuina, coi occhi spersi là in fondo, ai montagne, te rece una capa che si isa onde compagne, ai zoppe de terra nera, te un camp penarà, ara via, anche a terra, dai nostre campagne, pa' impiantar botteghe, capannoni, da essi to osari, caro Andrea, i tutti sti casoari, sti casoni coionici che croia a tocchi, rossi, fra ortighe e ignoranza, fra Mercedes e un diaeto, che non vuol più vere parole creanza, buazza, che là, ara via sorrisi e vaiori, coa fadiga, che il conta che io e i soschei tiñu disconti a femena e al fisco, che così, sarpio, tradio, io vorrai insegnà, par finte e scuoi, rivolgersi ai casolari con il più disperato rispetto, mi in cuo pers, testa pianura strenta fra il griso dei outlet e dei fabbriche, fra sto verdo strango e a, fa il me solito peigrinaio torno ste pierre rosse e sti tre travi in crose, me ferme a pregar fra ortighe alte come desgrazie, scolte e vose morte de chi sa vea de vero un cuor, passar come zo i rosa fra i fogli dei pioppe, preghe pa a terra, ti un diaetto che fai rima co rispetto e spera e sol che l'erba lo vopie. Marta l'ha 43 anni, da 25 ha grata cornise con la carta di vero, il tampone, a che russa via a vernice dura dai curve del legno e che resta come un segno teman, carezze che sgraffa e onge curte da on. I sobei cavei biondi e bocoyosi e adesso un gruppo di spaghi stoposi che nessuna perucchiera può tornare a rizzare. Qua cata è socare amiche, maestre o segretarie, che parche e si è tanto pizzovene a che invidia che è onge così rosse e lunghe, i cavei lissi e luminosi, che i dei ben curati cui si pare a driverece i recini. Le guarda e spesso appensa al suo destino, tutta una vita persa a grattar, a grattarsi via dal corpo a bellezza. Grazie. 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 Grazie.